Ciao a tutti unicorni, benvenuti oggi in un nuovo video Ragazzi arriviamo a 30.000 like, quindi tu che stai guardando questo video, scendi qui sotto, lascia like per vedere la seconda parte Oggi ho deciso di martoriare il mio fidanzato, credeva di scamparsela, anche no Oggi truccheremo lui, quindi lo facciamo entrare subito senza perdere tempo, uomiti Pa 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 Eee Cosa sei brutto? No, no Oggi vi faremo capire come si trucca una persona tramite i tutorial delle bambine Tu hai mai visto come si trucca una bambina? Dai i tuoi video, sì È essenziale, perché sennò nella vita non puoi mai diventare un make-up artist Iniziamo, ovviamente si inizia, sai come si inizia? No Col cerchettino, perché sennò non si può fare niente, sennò non ti puoi truccare Se non ti metti questo, che è sto coso così? Più di lenzo i capelli, no? Così Anzitutto sono io il make-up artist, è proprio così Non come dici tu? Se vuoi che ti trucco anche i capelli te lo metti così Va bene, truccami anche i capelli Amor Te la devi mettere... Allora, veramente te li trucco Te la devi mettere indietro Te la devi mettere indietro, te la devi mettere indietro e te la devi truccare i capelli No, ma non mi devi alzare così, ah? Che è là? Che è? Dimmi che è? Ma come me lo metti? Ecco qua, vedi quanto sei brutto Amore ti trucco anche quel ciuffettino Tu l'hai messo quel ciuffettino Mettitelo un po', mettitelo tu Vedi tu che non ti è morto, dobbiamo iniziare che faccio un cerchettino Allora Un semplice cerchettino, già stavamo mettendo tre ore Adesso ti calmi Eh, guarda là Quando sei bellino Adesso non c'è vero che ti combino Allora Laureola di... Shut up E parla il make-up artist Adesso mettiamo Adesso mettiamo il fondotinta Sai la tecnica del fondotinta qual è? No Abbondage Abbondiamo Ribere Cioè stai vivendo dei metodi delle bambine, non so io Se non vuoi che ti cade sulla maglietta bella, bella Mettiti un po' così Attenzione ai brufoli Ti è rischiato L'abbondage serve proprio per coprirgli i brufoli Quindi non ti preoccupare Fai fare a me Vedi se devi parlare Abbondage Abbondiamo È freddo Eh, mo lo riscaldavo nel micro Mi traumatizza il bruto Innanzitutto Posi le mani Fermi Chiudi la bocca È perfetto Li traumatizzi Non ho parole veramente Prendiamo la nostra beauty blender Ma che senso? Sembra una spugnetta Amore è una spugnetta, una beauty blender Ovviamente l'ho scelta di una forma adatta al tuo orientamento sessuale Mi ferma, no? Allora sto truccando benissimo La tecnica è picchiettage Noi dobbiamo picchiettare Dobbiamo comprimere il nostro fondotinta Il tuo fondotinta Sui una pelle Attenta al naso Come sei male? Ma c'è il sangue al naso È meglio? Vuol dire che stavo truccando Ma come sei persicato? Ho imparato Sto già truccando anche i capelli Ti ho detto che te li devi mettere bene Le sopracciglia Ma dopo mi devi fare la doccia Amore Ti faccio vedere come ti faccio venire bella Amore Questo colore di fondotinta è perfetto Amore Picchiettiamo Picchiettiamo Amore Oh no, l'agenia Amore, si fa così Girglie con questo colato Bravo Ma così veramente mi trovo Sul naso vado piano Se nasce il sangue Non è vero proprio Amore, dobbiamo comprimere il fondotinta Allora, per te fanno quello Ma nell'occhio, no? Va bene anche nell'occhio Ovunque il fondotinta Ma tu c'hai la barba Vuoi cancellarla? Non capisco Meglio Noi lo mettiamo da tutte le parti Preso l'orecchio Amore Sei minuccia Si fa subito Marce Tira questo altro dato Amore Ma questa fondotinta è fenomenale Ti sa benissimo Picchiettaggio Picchiettaggio Volevo dire quando esco così Quando mi chiedono Che tecnica Che tecnica Il picchiettaggio Il picchiettaggio Lo struccinaggio È tutto nage Esatto amore Bravo Ti hanno mai truccato? No Visto, c'è sempre la prima volta La prima e l'ultima Con il picchiettaggio Senti, la prima e l'ultima Lo decido io Ma per niente, grazie E non direi che mangi frecciatini amore Perché l'arco lo tengo io In questo caso è il coso per truccare È un coso di buono Ma che c'ha le bolle sopra questo coso? È così, è ondulata, è maculata Va bene Ma non ho in bocca, sui denti Chiudi Ok, perfetto Abbiamo steso il nostro fondotinta Ma deve andare piano Allora è perfetto E lascialo Ok Lascialo Abbiamo steso il nostro fondotinta Adesso sai cosa facciamo? Senti, che correttore vuoi mettere? Sempre a Dior Senti, è stupido Mettiamo il nostro correttore Ti sei sporcato? Perfetto perché ti devi sporcare Adesso mettiamo il correttore Sai come si mette il correttore? Pensa che si deve truccare la mattina Prima di scendere così Amore, è veloce Sei tu che parli Perché fai subito Sai zitto tu che ci metti tre ore Per farti i capelli È la stessa cosa Te lo dedichi a vita Eh, ma guarda che combinato Ah, bravo Ma vediamo come devo mettere La macchinetta a tiraso Sì Vai Vai Sono capace Sai come si mette il correttore? Non so neanche che cosa Forse così No? Sei proprio un bugiardo Perché il correttore Te lo mettevi sui brufoli Eh, e allora si mette sui brufoli Perché tu mi hai messo questo? Allora, il correttore Ci sono Vabbè Lasciamo stare Perché c'ho una scuola Che non ti voglio fare adesso Che non ti meriti Perché non mi hai pagato Allora, il correttore E se tu mi dovresti pagare I girigori Sotto all'occhio Ti schiattano il muro I girigori sotto all'occhio Allora, noi facciamo prima La B La B di Vincenzo Poi facciamo un cuoricino E poi facciamo la X X di X E parli sei morto Questa è anche una conoscenza Capisci Vediamo da quest'altro lato Sempre una B Facciamo un infinito E' uguale, visto? Che sai fare molto bene Sì, visto? E poi facciamo delle stelline così A caso Sempre con tecnica picchiettage No, questo è correttage Sembra una gallina che sta mangiando Chi è? Con questo coso tutti Può dare della gallina a un correttore Non lo so Più o meno Lo stendiamo sempre con la nostra beauty blender Devi beauty blender? Beauty blender Wow, mi fa emozionare Alza gli occhi Vai Perché sta alzando anche il viso? Alza solo gli occhi Bravo Allora, quando si stende il correttore Devi lacrimare Perché se no No, amo, no Uuuu Amo Il correttore si mette anche sulla fronte Oh, qui vedi Vedi Vincenzo No, queste sono le corna Ho anche le corna Amore, non si sa mai Vedi, ce ne hai due C'è anche uno di corno La vita è imprevedibile Scherzo Ah, però nell'occhio Ah, devi alzare l'occhio Se ti vuoi guardare Amore, devi piangere No, no, amo Che mi fa male Sa roba nell'occhio Appunto Secondo te Alza Chiudi, alza Chiudi, alza Chiudi, alza Eh, ma così le mie ciglia Non ci vedono Dopo mettiamo il mascher Ma perché parla troppo? Devi far fare a me Stai tu in mega parties No, però non ti posso dire Come si fa Hai studiato? Ma certo Ma silenzio Shut up, chiudi Non ridere Noi picchiettiamo Quando Questa è una tecnica nuova Anzi tanto il bacino Per Eh, ma solo con me Eh, certo Un bacino per calmare il dolore Bene, ok Un anestetico Un anestetico Ma non così Ma che mi strusci? No, se noi comprimiamo Anche l'occhiaia Deve rientrare Capito? Tu fai Vum Vum Entra tutto Capisci? Ma la puoi smerire Ok Adesso Ma la potevi spalmare meglio Sulla fronte Ma che è la Non ho parole Adesso mettiamo la terra Però con te Non voglio mettere la terra Il polvere Voglio mettere Mammo, il terreno in faccia No, via il tetano No E che è la terra? Non commento Facciamo il contouring Facciamo anche il contouring al naso Vieni Coltiviamo Ma perché alzi? Dove devo arrivare per truccare? Ti devi abbassare E lo alza Ma come? Così, puoi stare fermo Dritto Wow Sai dove si mette il contouring? Sotto le zone d'ombra Le zone d'ombra Ti ripensi con me Girando su te stessa Ma così? Mh Il mondo è un posto oscuro Pieno di ombra Il mondo è un posto oscuro Devi girare! Il mondo è un posto oscuro Pieno di ombra Quando ti trucchi Devi far male Sopra Sotto Di lato E sul cio Senza far rumore Mamma, nell'occhio Marone, come ti li cate Chissà, fa fagli Bellissimo Stai piangendo Allora il trucco sta venendo una meraviglia Stupenda Scusa, eh Muoviti, chiudi il sito Circolage Circolage Sul sottage Perché chi ti guardi? Chiudi Papa scemo Metti a me la setta Vuoi ridere? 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 Grazie a tutti.